Beneficenza, non beneficievole, vabbè a modo tuo, sempre un bene, fermatevi, fate beneficenza e non lo dite, fate del bene scurtate, fate del male ricurtate Lei è la nostra mia ascolta, quando vengono i bimbi vengono qua e giocano con lui Allora lo mettiamo a disposizione del negozio per tutti i bambini Certo, certo, giocare Quanto dura? Quello che è piccolo Come è stufato sta mezzaluta